io ho fatto l'anno 16 a tutti i naviganti di facebook la tombolata del melograno ci sono zottite tutto quanto 86 come vi fate condizionare 61 tu si fai 61 ma che hai fatto il 1 42 42 42 42 42 42 oh tutto l'ombre non siete chi coppola 70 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 61 62 19 89 90 90 110 42 42 43 43 43